Cervelle Cagnu. Vous êtes lyonnaise? Identità lyonnaise. In questi edifici ci sono i ghetter sopra che controllano che non venga la polizia. C'è la parte cocaina, la parte hashish. Li mettono solo in centro, nelle zone dove ci sono tante persone. Tra l'altro Lione mi sembra una città anche all'avanguardia moderna, innovativa, ecologica. Ci sono tantissime colonnine per ricaricare le auto elettriche, tantissimi spazi dedicati alle auto elettriche. È possibile muoversi a Lione attraverso 4 linee della metro, poi ci sono 2 funicolari e mi sembra 7 linee di tram. Siamo arrivati a Notre-Dame-des-Fourvières, è il punto più alto della città di Lione. Qui si trova questa cattedrale qui. Da qui inoltre c'è il punto in cui c'è il belvedere, si vede tutto attorno alla città di Lione. Consegne completate, 90% livello di soddisfazione. Veloce ed efficiente, servizio cordiale. Insomma, lui è uno che ci sa fare. Uber? Uber, ouais. D'accord. D'accord. Oui, tenez. Et vous avez un code? 14 luglio, oggi è il giorno della rivoluzione francese. Stiamo andando in centro a Lione, dovrebbe esserci una manifestazione. Andiamo a vedere di cosa si tratta e poi andiamo a visitare Vieux Lyon, che è la parte vecchia della città, considerata patrimonio dell'UNESCO. Siamo nel Vieux Lyon, il quartiere Vieux Lyon, dove ci sono gli edifici più antichi. Stiamo andando alla ricerca di un bouchon, un ristorante tipico di cucina lionese. Ah, ecco. Alors là, on est place Saint-Jean. Donc place Saint-Jean, qu'est-ce que c'est? C'est le début du Vieux Lyon. Et à partir de là, c'est que des restos, des bars, des terrasses, des magasins, zone commerçante, on va dire. Et c'est quoi le bouchon? Le bouchon lyonnais, c'est un resto typiquement lyonnais où ils te servent que des spécialités de Lyon, du coup, prix accessible et nourriture faite maison. Et souvent, les touristes français qui viennent à Lyon, ils veulent aller dans les bouchons lyonnais parce qu'on mange quand même mieux qu'ailleurs en France. Il y a marqué bouchon lyonnais, mais là on va sûrement en voir. Mais il y a marqué bouchon lyonnais à côté du nom en fait. Finalmente abbiamo trovato posto in questo bouchon. A me non ispirano, quindi saucisson o quenelle. Prima prendo il cervelle Cagnu. Toi, cervelle Cagnu, Prendo gratiné. Eh beh, io prendo la salade, ma una cosa tipica, prendo la terrina. Io ho scelto la trippa alla lyonnaise come secondo piatto. Come si chiama il vino tipico della regione? Il Côte du Rhône, che è questo vino che stiamo degustando adesso. Degustando questo bouchon. Esatto, ed è il vino tipico di Lione. Buono. Però non esagerare, dopo devi... Da un guido io, tra cui devi guidare. Vabbè, un bicchiere. Tanto il cibo si mangerà tanto, Cervelle Cagnu. Vous êtes lyonnaise? Oui. Vous êtes de Lyon? Gratiné de quoi? Je sais pas. Je m'attendais pas à ça. Lyonnaise. Gratiné lyonnaise. On s'est trompé pour ça. Guarda che buona! Guarda che buona, me la metto in bocca! Merci. Io non sono di Lione, io sono di Marsiglia. Marseille baby. Io studio qua, ma non sono un tipico Lione. Marseille baby. Io sono di Marseille bebè, esatto. La Questo è capitale. il dettaglio importante, lascialo. Saucisson lyonnaise. Mangia solo. È una salsiccia, Non so di cosa, ma la bocca non si apre, blasfemia.
polizia, i quartieri nord sono aziende, cioè sono giganteschi. In pratica arrivi o a una fermata di bus, di metro, dipende dal quartiere, e devi sempre camminare 5-10 minuti e poi c'è la parte chiusa alle macchine, chiudono proprio una parte del quartiere che sarà più o meno 1 chilometro quadro e lì non entrano più nessuna macchina. In questi edifici ci sono i gator sopra che controllano che non venga la polizia, e poi in questa zona entri e ci sono 2-3 edifici, a seconda della volta cambiano edificio, e quando arrivi davanti c'è un tipo che ti dice dove andare, a quale edificio. Arrivi, c'è la parte cocaina, la parte hashish, tu sali dove vuoi, e quando loro vedono la polizia arrivare la vedono così presto. Ah, che tutti segnalano poi. Tutti segnalano e poi hanno modi per bloccarli, hanno già le macchine lì, cioè in 20 secondi mettono le macchine nei posti dove entra la polizia, bloccano in pratica tutte le entrate, così guadagnano 10-15 minuti e fanno in tempo a andarsene. È come Scampia a Napoli e il quartier Zen a Palermo. Ecco, li mettono solo in centro, nelle zone dove ci sono tante persone, e in pratica tu non puoi lasciarla da un'altra parte perché non ti si spegne, che continua a prenderti i soldi, quindi sei costretto a lasciarla in questi posti. C'è il caricatore wireless e il portatelefono. Ma non figata! Trottinette. I francesi che protestano contro il pass sanitario, che Macron ha annunciato ieri che da inizio agosto sarebbe obbligatorio avere il pass sanitario per tutte le attività tipo ristoranti e bar così. Musei, cinema, teatri, Musei, centri commerciali. Tutto, e quindi questa è la protesta contro il pass sanitario di merda. Siamo qui e ci sono, penso, degli scontri lì in fondo. In mezzo pieno di lacrimogene, impressionante. Non si riesce a respirare. È impressionante. È impressionante, non si respira. La prima volta che passo in una protesta del genere, è stato anche a Roma a una manifestazione un sacco di anni fa, ma non me lo ricordavo. Il lacrimogeno veramente brucia un sacco. S'il vous plaît, madame. Je suis libre d'être là où j'ai envie d'être, libre de mes choix, moi aussi. Non, parce que ici, vous laissez vous prendre une pierre ou une bouteille. Donc oui, vous êtes libre. Après, si vous êtes blessé, c'est votre problème, madame. Moi, je vous ai averti, ici, c'est dangereux. Magnifique dictature! Guardate i lacrimogeni che butta la polizia. Che cazzo vuoi dalla mia vita ancora? Hai finito.
controllato il QR code. Questa è la stazione di treni di Lione, la principale. Ladies and gentlemen, in a few minutes we arrive at Aix-en-Provence TGV. Eccoci tornati a Marsiglia. Bene, spero che questo video vi sia piaciuto. Ho fatto vedere anche alcune clip delle proteste che ci sono state a Lione contro le misure restrittive introdotte dal governo Macron, che prevedono tampone negativo, pre-vaccino, oppure aver avuto il Covid nei precedenti 6 mesi per poter entrare in tantissimi locali come centri commerciali, ristoranti, bar, pub, musei, cinema, teatri, eccetera eccetera eccetera. Se vi è piaciuto il video ovviamente mettete like, lasciatemi un commento su cosa vi piacerebbe visitare in Francia e su quali sono i contenuti che vorreste vedere sul mio canale. Ci vediamo al prossimo video.